Buongiorno, sono Pietro Gerometta, sindaco di Vitodasio, un piccolo comune montano al centro del Friuli. Ho accettato con entusiasmo l'opportunità datami da EFASCE per trasmettervi questo breve saluto. Innanzitutto spero che possiate aver superato i momenti più difficili di quel terribile flagello che ci sta sconvolgendo la vita. Sono ormai 2 anni che la pandemia, tra le altre cose, ha impedito il rientro temporaneo nei paesi di origine a moltissime persone, separando famiglie e creando distanze fino a poco tempo fa impensate. Per questo il vostro arrivo è motivo di gioia non solo per i vostri parenti ed amici, ma per l'intera nostra comunità, che mai come ora ha bisogno di questo conforto, dove i ricordi, le esperienze differenti e condivise, le idee sul futuro si possono confrontare e condividere in modo leggero, allegro e fortemente propositivo, spesso all'interno di un importante ricambio generazionale. Purtroppo, durante e dopo l'isolamento, con la paura del contagio, la solitudine e lo spaesamento, questo confronto è venuto a mancare, soprattutto per una comunità piccola e fragile come la mia, interrompendo quel filo di speranza e conforto che ci lega, che ci rende forti come comunità all'interno dei nostri confini, con i nostri fratelli che hanno scelto di vivere altrove. In un'epoca di spietata globalizzazione, in cui comuni come il mio sono soggetti ad un continuo ricambio demografico, con l'arrivo di persone provenienti da altre regioni e da altri stati, le tradizioni, gli usi, i costumi e le radici culturali si mischiano ed è forte il rischio che quel patrimonio storico, culturale e del linguaggio che contraddistingue ogni singolo paese, ogni singola terra, vada lentamente dissolvendosi. Ed è in questo contesto di perenne cambiamento che diventa assolutamente necessario che quel cordone ombelicale che ci lega da tradizioni resti saldo e si rafforzi. Il vostro contributo per preservare quello scrigno che contiene la nostra storia, le nostre radici, è di fondamentale importanza. Il mio auspicio più forte e sentito è che al più presto si possa tornare a quella normalità non sempre apprezzata convenientemente e che ci siano nuovamente le condizioni per ritrovarci in presenza a sorseggiare un prosecco, scambiandoci le reciproche esperienze in nome dei vecchi e nuovi tempi. In conclusione vorrei rivolgere un sentito grazie a EFASCE per l'instancabile e meritoria opera che porta avanti nel tenere sempre attivi e vitali quei valori che hanno da sempre caratterizzato il nostro popolo, quei canali di comunicazione tanto necessari e indispensabili a mantenere vivo e saldo il rapporto tra noi. Ho pensato di rivolgervi questo breve saluto in italiano per agevolare le nuove generazioni che spero stiano imparando il friulano. Tuttavia i saluti voglio rivolgerli nel friulano parlato nell'antica terra d'Asio. I miei auguri che in ogni famiglia siete sempre salute e lavoro e che podias presto tornare a passare un po' di dish a pausare dalla nostra meravigliosa Val d'Argin. Mandi a tutti.